Via, ben trovati da Giovanni Impinelli, eccoci, collegamento dal campo di Salibonio perché è appena iniziato il derby tra Atletico Civilecchia e Santa Serena Futsal Vediamo l'Atletico che sprega con Christian Giovanni Perca perfettamente, bellissimo tiro di Marcucci Vediamo, attenzione al Santa Serena, falo clavoroso di Tiberi con un sinistro potentissimo Occhio al Santa Serena che sbaglia capolosamente con Trombetta a due metri da linea di volta, tutto solo Giocondo va a terra, Giocondo ancora lui, Giocondo a Ruano Magnifica parata del portiere del Santa Severa Il tiro, golla, segnato il Santa Severa con Mattia Ranzoni Si gioca tutto nello stretto, è proprio così, Felicini a destra Prova come il Cile, Manuel Felicini, segnato il 2-0 Ha radoppiato il Santa Severa al minuto numero 13 con un corridoio che ha visto solamente Felicini Maggi, Maggi il tiro a direzione, la palla che non entra di poco, l'ha salvata Persi Sta perdendo l'ultima azione della partita con Ranzoni che segna il 3-0 Mattia Ranzoni, tranquillo, tranquillo Va a saltare con Felicini e fa doppietta Marcucci, Marcucci la perde, Ranzoni, Marcucci dal 2-0 firmato Felicini